Grazie Questa sera abbiamo un ospite, Garbo Sono molto contento di rivedere dopo un po' di anni Il trucco del whisky sul palco l'ho imparato da lui Abbiamo fatto un anno di tour assieme E' una delle cose, sono rimaste delle cose molto importanti Eccolo qua, questa è la cosa più epidermica che mi è rimasta Adesso me ne frega un goccio Grazie a Garbo che è venuto a trovarci Questa sera dovevo fare un pezzo ma mi pare che... Non si diamo proprio bene No, ho avuto contratto una... come si chiama? La rigida? No Un mal di gora, l'abbassamento di... No, l'abbassamento di temperatura è soltutto Se vuoi proviamo, se non ce la faccio, che mi ha dato sire, la canti tu Bravo! Grande! Un momento, non mi ricordo più la stessura La stessura Sì Te la segno No, dimmi, allora mi fai cenno quando entrare Perché io da vivo lo faccio in un altro modo adesso, quindi... Abbassate un po' la voce in palco qui perché... Sì! Garbo ha il doppio della mia voce, quindi... Eh, non so... Dai! Quindi dimmi tu dove... Senti, senti lui Secondo me... Dov'è il fonico? Dov'è? Chi è? Dov'è? Eccolo! No! Abbiamo bisogno di un fonico, grazie Arriva! Ok... Allora... Eccolo! Ok... Eccolo! Dai, dammi! Vai, dammi! Vai, dammi! Questo frano si chiama Il Fiume! Ok Catti con me Dichi dove deve entrare Ci proviamo, è una cosa improvvisata Non l'abbiamo assolutamente a trovare Ma dai ragazzi Come passa il tempo Dici E' un po' Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.